19.000 dosi di vaccino Covid somministrate a dipendenti e pazienti. Ad un anno dall'inizio della campagna vaccinale, l'Istituto Oncologico Veneto, con le sue due sedi di Padova e Castelfranco, non conta cluster né tra il personale sanitario né tra i pazienti oncologici seguiti. 3.500 di questi hanno già ricevuto anche la terza dose booster. Un'attività, quella dello IOV, che non si è mai fermata nonostante la pandemia, anzi nel 2021 sono aumentati sia gli interventi chirurgici eseguiti, più 11% rispetto al 2020, che le prestazioni ambulatoriali di chemioterapia, più 8% rispetto all'anno scorso. Nel 2021 sono state quasi 400.000 le prestazioni erogate. Quest'anno abbiamo erogato quasi 400.000 prestazioni, esattamente 397.000, a fronte delle 352.000 dell'anno scorso. Anche qui la crescita è distribuita in modo quasi equanime tra la zona di Padova e Castelfranco Veneto. I tempi d'attesa sono tutti mantenuti entro gli standard che vengono richiesti dai monitoraggi e dagli obiettivi regionali e nazionali. La situazione dei posti letto a Padova è stabile, mentre nel corso del 2021 sono stati potenziati a Castelfranco Veneto con l'apertura del nuovo reparto di Week Surgery, che conta 25 nuovi posti letto. Sempre a Castelfranco Veneto l'arrivo di uno specialista ha reso possibile il follow-up in sede per i pazienti che hanno subito il trapianto di midollo. Ma il 2021 per lo IOV è stato anche un anno importante per gli investimenti che riguardano il potenziamento delle strumentazioni, l'arrivo del robot Da Vinci e l'acquisto di nuovi acceleratori lineari per la radioterapia. A Padova ne entrerà in funzione un altro nel settembre del 2022, mentre a giugno sarà la volta di Schiavonia. Tra gli investimenti che sono già stati definiti e anche deliberati, c'è il terzo acceleratore a Schiavonia, quindi passeremo da 2 a 3. Il terzo acceleratore a Schiavonia entrerà in funzione a giugno. Quindi questo è un dato certo e quindi l'attività nell'area della radioterapia di Schiavonia avrà un aumento di sicuro. Lo IOV inoltre ha avviato 68 nuovi studi sperimentali con 870 pazienti in trattamento.